Donna Spicca tra le spighe di grano un papavero rosso, forte il vento sui suoi petali, fragile la corolla, che alterna passaggi da destra a sinistra, e da sinistra a destra. Ad ogni folata appare in pericolo, potrebbe perdersi, potrebbe cadere, potrebbe spezzarsi, o disparsi lentamente, un po' per volta, e i suoi petali volare, vittime di forze strane e passivi di ogni decisione, spinti in qualsiasi direzione, niente di tutto ciò. Quel papavero ha radici ben salde, il suo stelo è sufficientemente robusto, e i suoi petali così intenzionalmente mobili e malleabili, che l'energia che sprigionano è quel collante che mantiene integra la corolla. Integra nell'essenza di sé, essenza di forza e fragilità, essenza di assertività e dolcezza di comunione, essenza di solitudine. Si alterna il vento alla pioggia, si alternano le stagioni, del mondo, del cuore, ma tu resti lì, protagonista sullo sfondo della tua essenza di donna.